Domani è festa, non si lavora Domani è festa, non si lavora Gola amorosa, ganta catà Gola amorosa, ganta catà Gola amorosa Gola amorosa, ganta catà Giulio, Leonardo, Giulio, ti ricordi che il 30 dobbiamo suonare a Verona? Il 30 giugno dobbiamo suonare al Capitan Folk Festival a Verona Ma siamo da soli? No, con noi ci sarà Bruno Tomasello Ma soprattutto suoniamo assieme alla Contrada Lory Domani è festa, non si lavora